5, 4, 3, 2, 1, vai, 200, vai, attenzione, stacca forte, sinistra 3, no, per destra 2, gira, destra 2, gira, ripeto, 150, 3, destra, rosso, sinistra 3, no, in destra 3, no, 150, vai, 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 destra 3, 100, sinistra 2, due tempi chiude, per destra 3 lunga lunga, vai, 100, vai, vai, destra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, per sinistra 3 dopo dosso, sinistra 3 dopo dosso, ripeto, 30, sinistra 3, 50, destra 3, attenzione, chiude 2, attenzione, chiude 2, ripeto, 50, vai, sinistra 3, gira, 150, sinistra 4, subito stacca, attenzione, destra 2, lascia, 2, lascia, 200, attenzione, stacca forte, sinistra 3, no, 3, no, ripeto, per destra 2, gira, 150, stai a destra, a rosso, sinistra 3, no, per destra 3, 150, vai, vai, destra 3, destra 3, 100, sinistra 2, due tempi chiude, sinistra 2, due tempi chiude, ripeto, per destra 3 lunga lunga lunga, 3 lunga lunga, ripeto, 100, destra 3 lunga lunga di nuovo, per sinistra 3 dopo dosso, vai, sinistra 3 dopo dosso, 30, sinistra 3, 50, destra 3, chiude 2, chiude 2, ripeto, vai, 50, sinistra 3, gira, 150, bene, sinistra 4, subito, attenzione, stacca a destra 2, lascia, 200, stacca forte, attenzione, sinistra 3, no, per destra 2, gira, 2, gira, qua, 150, vai, a rosso, stai a destra, sinistra 3, no, in destra 3, 150, vai, destra 3, 100, sinistra 2, due tempi, chiude, per destra 3 lunga lunga, 100, destra 3 lunga lunga di nuovo, per sinistra 3 dopo dosso, sinistra 3 dopo dosso, ripeto, 30, sinistra 3, 50, destra 3, chiude 2, 50, sinistra 3, gira, 150, sinistra 4, attenzione subito, stacca a destra 2, e lascia, 200, attenzione, stacca forte, sinistra 3, no, per destra 2, gira, 2 gira, ripeto, 150, a rosso, stai a destra, sinistra 3, no, in destra 3, 150, destra 3, 100, sinistra 2, due tempi, chiude, per destra 3 lunga lunga, 100, destra 3 lunga lunga di nuovo, per sinistra 3 dopo dosso, sinistra 3 dopo dosso, ripeto, 30, sinistra 3, 50, destra 3, attenzione, chiude 2, 50, sinistra 3, gira, 150, vai, sinistra 4, e attenzione, subito, stacca a destra 2, lascia, 200, stacca forte, attenzione, sinistra 3, no, per destra 2, gira, 2 gira, 150, fallo passare, vai, vai, a rosso, stai a destra, sinistra 3, no, in destra 3, 150, destra 3, 100, sinistra 2, chiude, in due tempi, per destra 3 lunga lunga, 100, destra 3 lunga lunga, vai, per sinistra 3 dopo dosso, 30, sinistra 3, 50, destra 3, chiude 2, 50, sinistra 3, gira, 150, sinistra 4, attenzione, stacca subito, destra 2, lascia, 200, stacca forte, attenzione, sinistra 3, no, per destra 2, gira, 150, a rosso, stai a destra, sinistra 3, no, in destra 3, 150, vai, in destra 3, 100, sinistra 2, 2, 2 tempi, chiude, per destra 3 lunga lunga, 100, destra 3 lunga lunga, per sinistra 3 dopo dosso, sinistra 3 dopo dosso, ripeto, 30, sinistra 3, 50, destra 3, chiude 2, 30, sinistra 3, gira, 150, sinistra 4, e subito, attenzione, stacca a destra 2, lascia, 2, lascia, poi ci prepariamo a uscire, 200, molta attenzione, sinistra 3, no, per destra 2, e subito, attenzione, esce a sinistra 2, esce a sinistra 2, 50, sinistra 4, 100, sinistra 3, verso fine, stop!